Buonasera a tutti e grazie per essere con noi per questa nuova chiacchierata di nuova pedagogia. Stasera abbiamo un ospite veramente molto speciale perché lo conosco dal vivo per la prima volta, che è Tiziana Chiarion. Grazie Tiziana per essere con noi. Buonasera a tutti, grazie Adele per questo invito. Beh, io immagino che tante persone ti conoscono, ma magari non ti hanno mai visto, perché può essere, no? Facile, anche perché io sono colei che ha lavorato sempre dietro le quinte, quindi mi conoscono, non mi conoscono, anche se negli ultimi anni penso che sì, mi conoscono un pochino di più, però va bene, Sì, cioè sì, sì. non sono conosciuta come Tom Bosco o Matt Martini, ecco, ma va bene così. No, beh, è bellissima questa cosa, mi sento così onorata di poter mostrare al pubblico il volto dell'anima di un progetto editoriale meraviglioso che sta Sì. andando avanti veramente da tanto tempo, che è Nexus Edizioni, giusto? Esatto, esatto, sono 27 Caspita. anni e io ci sono dal 98 e da lì, dal 98 non ho più mollato, è stato un crescendo e un viaggio meraviglioso, molto impegnativo, però con grande soddisfazione. Certo, altrimenti non l'avresti fatto, non saremmo qui. Allora, io immagino che uno dei temi che ti spingono a portare avanti facendo degli enormi sacrifici, perché io lo so che tu stai facendo degli enormi sacrifici proprio in termini anche di ore lavorative, eccetera, eccetera, per questo progetto, è la consapevolezza che tu, diciamo, tramite la rivista, tramite i meravigliosi libri che editate, riesci a in qualche modo portare avanti nelle persone che vi seguono. Per cui la prima domanda verte proprio su questo argomento. Quale sarà secondo te il ruolo della consapevolezza nel mondo che verrà? Beh, guarda, la consapevolezza, per me, è semplicemente la chiave di ogni cosa, è la chiave del cambiamento ed è la chiave del futuro, perché, siamo proprio in un momento epocale senza uguali, un cambio epocale che appunto ci sta coinvolgendo tutti indistintamente e che urge un cambiamento, grazie a Dio, perché siamo finalmente giunti a vedere le cose per come sono realmente. Ritengo che la consapevolezza sia quella soluzione, di fatto, che serve ad ognuno di noi. Gandhi, a suo tempo diceva: "Cambia te stesso e cambierai il mondo". E che cos'è la consapevolezza se non è la ricerca profonda di chi siamo, una volta che entri in questa profondità, ti accorgi che sei connessa con il tutto, con la natura, e sei tu il primo osservatore, di te stesso. Ed è una percezione che ti dà quella coscienza di essere esattamente qui ed ora, ecco, non tanto a parole, perché tante poi ci si riempie un po' la bocca, no, vogliamoci bene, la spiritualità, eccetera, eccetera, ma si è lontani dal contesto di consapevolezza, che la consapevolezza è un qualcosa che è un click, è uno stato di grazia, che ti fa essere appunto osservatore di te stesso dal tuo unico e proprio punto di vista, quindi ti porta lontano da quello stato di collettività che è oggi immersa nella grande menzogna imperante, è sotto ipnosi, che agisce senza neanche porsi una domanda, viene proprio trascinata dalla massa e va avanti come un fiume senza porsi né perché né per come. Ecco che, è importante che l'io individuale, si si liberi si liberi un po' da tutta questa zavorra che ci portiamo appresso da decenni, da secoli, cioè da culture, devianti, da educazioni È il scorrette. nostro tema.
Appunto, cioè, e quindi da paradigmi e da regole che non sono più adeguate all'uomo d'oggi, ecco. Quindi Certo. c'è una necessità di rinnovamento, e il rinnovamento può avvenire solo da una presa di coscienza e di consapevolezza. Non c'è, a mio modo di vedere e anche di vivere, perché lo sperimento personalmente, non c'è altra soluzione, ecco. Sì. Quindi, ehm è E un quindi lavoro che dobbiamo fare tutti noi insieme, ecco, un grosso lavoro esattamente. che chiede tra l'altro coraggio, determinazione, volontà, impegno, ricerca interiore, studio, cioè, e molta serietà, perché molto spesso noi ce la raccontiamo e ci piace quello che ci fa più comodo, non accettiamo quello che ci è scomodo e siamo qua a darci addosso l'uno con l'altra, 1000 ancora stupidaggini, e io le chiamo anche menate, passami il termine, che ci portano lontano da quello che è l'obiettivo centrale del cambiamento. Ecco, io vorrei che fossimo un po' meno litigiosi, un po' meno dispersivi e fossimo un po' più centrati, perché i tempi lo Lo richiedono. richiedono certamente, ma infatti quello che vorrei proprio chiederti come seconda domanda è, come tu come casa editrice, che passi state facendo, come state lavorando, che progetti avete adesso per Mh. implementare questa visione che insomma hai descritto di quello che vorresti nel futuro? Beh, noi da sempre abbiamo spinto per il cambiamento. La nostra dichiarazione di intenti all'interno del colophon della rivista dice appunto che Nexus, fornisce strumenti per, la conoscenza e la ricerca proprio per portare gli individui a sganciarsi dal pensiero comune, cioè da diventare responsabili delle proprie idee e delle proprie azioni, cioè noi Chiaro, forniamo questi strumenti. È un mondo meraviglioso che personalmente a me mi ha forgiata, cioè mi ha aperto confini infiniti, cioè sono stata a contatto con persone che veramente mi hanno, con le quali mi sono confrontata, mi hanno messo in discussione quotidianamente, mi rivedo, mi ribalto, insomma, cioè è una crescita veramente profonda ed importante, ed è quello che noi trasmettiamo anche al nostro pubblico, perché è l'unico modo. Poi come lo facciamo? Attraverso la rivista, la nostra testata Nexus New Times, che negli ultimi anni devo dire, ha elevato la linea editoriale notevolmente. Io mi chiedo ancora dopo 26 anni come facciamo ad ogni numero essere sempre migliore del precedente. Guarda, non me lo so spiegare, ma è così, è un lavoro talmente eccitante, talmente bello che proprio è fatto con il cuore, quindi devo dire che oggi Nexus New Times è una rivista veramente di alto livello, di approfondimento che e questo lo dicono tutti anche, diciamo le persone che io conosco e che ti seguono la rivista proprio, si chiamano loro si definiscono un po' figli di Nexus. sì, sì, in effetti, c'è questa voce in giro, e io ne sono un po' la mamma. Ne ho Sì. tantissimi, ne ho tantissimi. Hai No, tanti figli spirituali che non ti eri manco accorta, però beh, insomma è beh, successo è un veramente. è un mondo che ti unisce, ecco, è un mondo che ti unisce perché, ripeto, Nexus non ha mai avuto la pretesa di dire la verità, cioè non è questo No, che a noi interessa, però, quello che noi possiamo ricercare in questi anni che abbiamo imparato a fare, e io cito anche la squadra di Nexus perché, ripeto, io sono colei, che tiene un po' in mano i fili di questa realtà, però io faccio il plauso a Tom Bosco, a Matt Martini, a Simone Massetti, a Mario Trocino, a Katia, a Lorena, a tutti quelli i collaboratori che ci ruotano attorno, ma in particolare queste persone che in questi anni cioè siamo cambiati anche noi, abbiamo avuto questa certo. trasformazione, quindi siamo al passo con i tempi. Ecco, in 27 anni la rivista non è mai scesa di livello, ma è sempre stata presente. Questo perché? Perché noi siamo i primi a fare il nostro cambiamento e quindi ad essere attenti a quello che
accade. Che cosa stiamo facendo? Un sacco di progetti per il futuro, veramente tanti. Vabbè, stiamo cambiando il nostro sito, abbiamo già il nuovo sito online, tra un po' ci sarà anche lo shop molto bello, e avremo nuovi format, c'è Nexus Reloaded, che io faccio chapeau ai ragazzi, ad Attenti a quei due, a Tom Bosco e a Matt Martini, perché veramente danno un format di informazione molto elevato. Costruiremo altri format, stiamo migliorando anche la linea libraria con dei titoli molto accattivanti. Adesso siamo usciti con una saga, una collana sullo stato profondo con Matteo Eret e Germana Leoni, che praticamente abbiamo riscritto la storia. Ecco, con 3 libri tu comprendi già la bolla di menzogna che ci hanno propagato per questi ultimi 200 anni e più, perché è da sempre, è da sempre, è da sempre. Uno dei nostri obiettivi come gruppo di lavoro è proprio riscrivere i libri di storia, quindi come vedi alla fine, no, perché i nostri genitori, i nostri educatori, no, che studiano alla Libera Università di Nuova Pedagogia ci dicono: ok, non dobbiamo prendere i libri della scuola pubblica, ma dici altri libri. Allora adesso potrò dire, beh, leggetevi l'ultima saga di infatti quando dicevo che cosa devi fare per essere consapevole studiare, oggi studiare diventa veramente importante e difficile, perché non solo, cioè al di là che adoro lo studio, però devi anche saper selezionare le letture, perché ormai cioè, la menzogna è nella storia, nella scienza, cioè, hanno manipolato l'informazione veramente ad altissimi livelli, cioè, e quindi non è che puoi prendere il primo testo e darlo per scontato, perché anche la persona più riconosciuta ci devi stare attento. Ormai purtroppo è un mondo che tutto quello che leggi e apprendi lo devi saperlo selezionare. Bisogna saper discernere. Esatto. Un'altra domanda prima di concludere, che diciamo come neopedagogisti noi non possiamo fare a meno di capire cosa è successo per farti diventare questa persona straordinaria che sei oggi. Ma Tiziana, quando è che ti sei accorta della tua missione? Raccontaci com'eri da giovane, com'eri da bambina, cioè, e sei sempre stata così sensibile alla verità, alla devo dire che sì, perché se io mi guardo da piccola, vabbè, ero una ragazzina molto introversa, una bimba molto introversa e ribelle dal primo vagito, ecco, cioè, non soggetta alle imposizioni. Questa, guarda, è categorica, perché mentre sono molto collaborativa, mi metto in discussione, cioè, non mi puoi imporre una cosa. Quando mi si dice fai, per me è un no diretto, cioè, quindi è proprio qualcosa che mi preme da dentro. Poi una cosa che mi ha sempre accomunato da piccola, tant'è che Tom mi definiva un'anima in pena, perché poi me lo sono portata anche nell'età adulta, è questo stato di inadeguatezza, cioè nel senso che io non mi sono mai sentita fondamentalmente appagata, no? E questo l'ho capito nel corso del tempo, fin tanto che non ho percepito questo percorso che mi si è aperto dentro, questa ricerca che mi si è aperta dentro, che di togliermi tutti i veli. Ecco, io mi ricordo un aneddoto a 16-17 anni che ero un po' stronzetta, cioè, ho lavorato parecchio sul mio carattere, sulla mia personalità, e mi sono guardata allo specchio e mi sono detta: bene, chi vogliamo prendere in giro? E a quel punto mi sono detta: o giochiamo a carte scoperte o sai che stai barando. Da quel momento io non mi sono mai mentita, ecco, e da quel momento io ho iniziato, devo dire, ho intrapreso questo mio percorso di ricerca interiore come autodidatta, e che
che mi ha un po' costruita, cioè ecco, e poi devo dire che son diventata editore per caso. Se uno mi Il diceva, caso sarai non esiste. ma poi guarda, ti dirò anche ho fatto molta fatica a riconoscermi come editore, ma oggi se mi dici che lavoro vuoi fare, riusciresti a cambiarlo, ti dico di no, perché son talmente dentro al mio lavoro che, non riesci neanche a staccarmi dalla scrivania, ecco. E No, no, quindi, immagino. questa passione di ma poi è anche una cosa che sento molto e lo si vede anche nelle nostre riunioni di redazione, cioè, mentre loro interpretano giornalisticamente le notizie, io le tiro fuori, sul piano, interiore, ecco, dico: "Parliamo di questo, parliamo di quello", perché? Perché le vivo interiormente e quindi, le Allora, percepisco e le nella esterno. nella mia, lettura da, diciamo studiosa di scienze dello spirito, ti direi che tu sei una perfetta incarnazione del settimo raggio. Mh. Il settimo raggio sono gli organizzatori, Sì, quindi avere, una donna con la tua sensibilità, a guida di, un progetto editoriale così bello è solo una grande fortuna, perché poi sei anche riuscita nel tempo a circondarti, diciamo, dei collaboratori giusti, delle persone che come te sentono questa sì. missione sulla consapevolezza, no? Sì, devo dire che oggi siamo una bella squadra, molto uniti e, sì, molto matura, ecco, perché abbiam fatto un bel po' di gavetta, abbiam fatto veramente Che vi ha fatto crescere in ha tutti i fatto sensi. crescere, adesso si è unito con noi anche Matt Martini, che è diventato mio socio e quindi, stiamo facendo veramente un bel progetto insieme. Io mi auguro che sì, ecco, seguiteci, abbiam bisogno di voi, ci dovete seguire perché noi ci siamo perché Ce la state ci mettendo seguite. tutta. Ecco, noi ce la stiamo Sì. mettendo tutta, sì, Allora, assolutamente. noi come Libera Università abbiamo, tu sai, anche noi come partner tra i nostri docenti MAT, che ci ha anche proposto appunto di interagire molto di più con Nexus e quindi so che insomma ci sarà anche una piccola proposta di sconto per i nostri studenti in modo che possiamo anche in un certo senso venire in maggior numero come vostri fruitori e questa è la cosa più giusta perché in realtà come devo dire, come le nostre che sono diverse ma con intenti simili devono allearsi perché altrimenti non, come devo dirti, le cose non funzionano. Noi siamo in un periodo, come dicevi tu, che non è quello dei litigi, ma di unire le forze. E Ma io questo scusa. no, prego, No, prego. no, no, no perché, vabbè, cioè io dico sempre, siamo in tanti e c'è tanto da fare e ritengo che ci sia posto per tutti. Vero. E ognuno nel proprio modo come che ha di esprimersi e di presentare il proprio lavoro. Quindi, ripeto, non c'è né pestarsi i piedi, ma c'è da rispettarci gli uni con gli altri. Ed è questo secondo me, ecco, l'augurio che posso fare anche a chiusura di questa breve intervista, di essere più disponibili gli uni verso gli altri. Ognuno ha il suo, nessuno ti toglie Certo, il tuo. Cioè, io infatti è per questo che invito anche a prendere seriamente il contesto della consapevolezza, perché quando tu sei nel tuo, sai che il tuo posto nessuno te lo viene a togliere, nessuno ti può deficitare di quello che è. E quindi c'è spazio per tutti, l'importante è essere collaborativi, cioè, che poi ci ritorna, ecco, ci ritorna. certo, certo, Quindi io infatti ringrazio della disponibilità a promuovere Nexus, a parte che ha degli articoli strepitosi, quindi anche da approfondire e da studiare, insomma, c'è molto materiale, però anche quello di diffonderlo. Io ti ringrazio veramente di cuore. no, io ringrazio te veramente dal profondo del cuore. Quello che voi state facendo è necessario anche per noi che siamo ricercatori a nostro modo e abbiamo bisogno di, io dico sempre, nella nostra epoca il nostro scopo è diventare ricercatori della verità, però ecco, dobbiamo anche andare in giro da fonti affidabili, quindi per me Nexus lo è, una fonte affidabile e quindi diciamo che le nostre diciamo, organizzazioni hanno bisogno l'uno dell'altro.
Questo Questo sicuro, credo. questo sicuro. Grazie Tiziana. Grazie Grazie, Adele, è stato un piacere e buona serata a tutti. grazie e arrivederci alla prossima. Ciao.